Tengo una moglie bella, vi giuro, bella assai. Ma ci passato guai, è sordo come che. Io grido, parlo forte, ma quella non ci sente e non capisce niente. Ma fasci pazzo a me. Sille cerca una presa di cognac, ci credete? Che la piglia per brutta parola, ci pensate? Se le chiedo una tazza di latte, quella scende e mi accatta in boatte. Se le dico Maria faccio pazzo, quella piglia si mette a strillare. Ma scalzone, cretino, sporcone, tu che gesti indecenti può fare? Ma vi pare, ma vi pare che posso campare? Una moglie che è sorda e cretino, io mi sparo alle 7 domani mattina. È possibile, è possibile. A sera mi ritiro e busso forte, ma resta fuori la porta mezz'ora a tuzzulia. Io levo il campanello e in questa settimana ci metto una campana. Ma se no come già fa? L'altro giorno, parlando di pranzo, ci credete? Si decise per pasta e fagioli, mi capite? E vabbè, disse lei, sarà fatto. Ma che vuoi per il secondo piatto? Mi dice, Maria, moglie e pizza. Che le piglia risponde, ma squalo, sono tua moglie, tu sei il padrone. Ma sorride e mi viene a abbracciare. Ma vi pare che posso campare? Una moglie che è sorda e cretino, io mi sparo alle 7 domani mattina. Carità. Parati l'altro giorno suonavano l'otello e si dice è bella sta musichezza al tempo della guerra, tutti i bombardamenti, non ha sentito niente. Se le dico il tuo fare non mi garba, ci credete? Che la porto a pugniello per la barba, ci pensate? Se le dico mi chiami il dottore, quella scende e mi chiama il pittore. Se le dico Maria, voglio Alice, quella scema cretina mi dà una cosa che io non le ho chiesto. E per forza mi lascia pigliare. Ma vi pare che posso campare? Una moglie che è sorda e cretina, io mi sparo alle 7 domani mattina. Ma vi pare, non è possibile. Lasciamo perdere, guarda. Io mi sparo alle 7 domani mattina. Ora.